Bentornati alla vita in diretta. Soldi, soldi, soldi. Il suono dei miliardi, soldi invisibili però, di questi parliamo oggi. Invisibili perché sono quelli dell'evasione fiscale, soldi che devono viaggiare senza essere intercettati. E quindi noi con telecamere invisibili abbiamo, insomma, vi documenteremo. Abbiamo fatto un lavoro importante, la nostra redazione ha fatto questo giro per mostrarci proprio come gli evasori fiscali riescono a non farsi vedere. Avremo 3 storie simbolo su questo e in studio persone autorevoli a commentarle o molto dentro questi argomenti, come Rosario Trefiletti, presidente Federconsumatori, Nunzia Penelope, giornalista economica, l'avvocato Asa Peronace, tributarista, la senatrice Simona Vicari del PDL, membro della Commissione Permanente Industria, Commercio e Turismo, e l'onorevole Simonetta Rubinato del PD, membro Commissione Bilancio. Poi in collegamento c'è Alessandro Platerotti, c'è già? Alessandro Platerotti, ecco qui, del Sole 24 Ore oggi nel suo ufficio, insomma, lì di evasione fiscale anche lì si parla tantissimo perché è il problema numero 1, dicono, adesso poi sentiremo tutti gli ospiti del nostro paese. Se si traccia tutto, evidentemente l'evasione fiscale diminuisce. Certo. E questa è la strada, Rubinato? È una delle strade, la tracciabilità e quindi la limitazione dell'utilizzo del contante sicuramente è importante, perché come diceva prima la dottoressa Penelope, si riferiva probabilmente al fatto che non c'è solo un problema di evasione e di elusione in questo paese, c'è un problema di economia sommersa, c'è un problema di economia illegale, somme enormi che tra l'altro in questo momento sono a disposizione di persone che insidiano imprese sane, oneste fino ad oggi, che sono oggi in condizione di vulnerabilità perché hanno i capitali in nero, diciamo così, che si fa fatica invece oggi ad avere dalle banche, per esempio. Quindi è molto complessa la questione, la tracciabilità è uno dei sistemi, il tema è che bisogna stare sul territorio con quelli che noi chiamiamo blitz, ma che la Guardia di Finanza chiama piani coordinati di controllo sul territorio, sono fondamentali, perché non basta incrociare le banche dati, ci torniamo che abbiamo anche non su basta incrociare le banche dati, filmato. Bisogna andare sul posto e vedere chi usufruisce dei beni e poi anche incrociare i dati. Certo, sono discorsi prestanome, certo, eccetera. Però volevo sentire su Rubinato in particolare su questo, perché questo funzionario della banca svizzera a un certo punto, me lo sono appuntato, dice guardate che l'Italia è messa male, come per dire portate quei soldi perché l'Italia è messa male. Allora, invece vogliamo dare, invece o non invece, non lo so, vogliamo dare un quadro come stiamo messi, possiamo stare tranquilli e sicuri a tenere i nostri risparmi, diciamo quelli illeciti ovviamente soprattutto qui in Italia? Allora, sicuramente stiamo meglio di come stavamo a novembre, di come stavamo a dicembre. Sicuramente non siamo in questo momento, come dire, il punto più debole dell'Unione Europea. E questo non lo siamo grazie al fatto, purtroppo dico io, che il governo Monti ha dovuto spremere e sta spremendo gli italiani dovendo portare, io faccio sempre questo esempio, quando il banchiere non ha più fiducia in te, chiede all'imprenditore e alla famiglia portami i soldi perché devi rientrare, questo è successo all'Italia, che succede? Succede che devi in 224, in 20 giorni, salva Italia, raccattare i soldi dalla base imponibile che conosci, cioè dai redditi che sono conosciuti al fisco, e questo ha fatto sì che questa manovra che ha salvato il paese è però sulle spalle di quelli che già le tasse le pagano e ne pagano troppe, e ne pagano troppe. La Corte dei Conti ci è venuta a dire in audizione alla Commissione Bilancio che se questo Paese dovesse avere sul lavoro, sui redditi da lavoro e sui redditi di impresa, cioè di chi tiene in piedi il Paese, imprenditori e lavoratori, dovesse avere questo Paese la media della tassazione europea, dovremmo immediatamente restituire in questo Paese ai contribuenti onesti 50 miliardi. Tra lavoro di 50 miliardi. Dovrebbero tornare le nostre tasche. Esattamente. Le tasche dei contribuenti onesti. Allora, sette tecnici su questo, finisce rapidamente. Ecco, poi... allora voglio dire, questo Paese ce la può fare, ma non ce la può fare fino a quando c'è qualcuno che pensa di salvarsi portando i soldi in Svizzera per non pagare le tasse. Ecco. Mentre i piccoli, i tanti, lavoro dipendente, autonomo, anche tanti piccoli artigiani che in questo momento resistono, o anche imprese, medie imprese, che pur avendo convenienza economica, ne parlavo prima con il commercialista qui presente, se ne dovrebbero andare, in realtà restano qua e resistono e non licenziano perché cercano di resistere. Noi abbiamo bisogno di questa coscienza civica in questo Paese. L'Italia ha stimati quasi 200 miliardi di euro parcheggiati in Svizzera. Altri paesi che hanno fatto l'accordo hanno per cifre molto più miliardi di euro nostri stanno in Svizzera. Sì. Confermo. Nostri nel senso, non nostri, purtroppo non nostri, diciamo gli italiani. Il che significa che con l'attuale pressione fiscale il 40% di quei soldi sono nostri. Sono nostri. Sono dei quindi sono 80 onesti. miliardi, qual è la manovra ultima che avete?